stanno facendo quegli spazzini? Prima di me. Il tuo abito è straordinario. Mi servirà per il viaggio. Qualcuno ha rubato le scorte. Brom è stato un emarginato a lungo. Perché prendere armi e viveri adesso? Sono le scorte del deposito. Perché qualcuno dovrebbe prenderle per poi buttarle via? È mia sorella. Io
Io mi ammazzo! Mi ammazzo! Non le farò del male! Tu non sei uno spirito. Che cosa vuoi? Voglio che ti allontani dal bordo, Brom. No! Lasciami stare! Non lo vedi che ho bisogno di riflettere? Come posso riuscirci se tutti mi gridate addosso? Con tutte queste voci che ti parlano, ti farà male la testa. Prometto che parlerò piano e gentilmente. Gentilmente? Come Olara? È passato di tempo. Anni. Sì. Sì. Ti ascolto. Meglio così. Ora dimmi, cos'è che ti tormenta? Gli spiriti dei dimenticati. Anime maledette dalla madre. Le loro voci mi tormentano. Vogliono che faccia cose. Ferire la gente. Se tornassi da Inora, potrebbero farmi ferire Olara. E io preferirei uccidermi piuttosto. Devi ascoltare gli spiriti per forza, Brom. Mi parlano anche adesso. Mi parlano sempre. Si preoccupano per me. Mi tengono compagnia. Mi aiutano. Tranne quando urlano. Come quando quel cacciatore mi ha atterrato. Spaccagli la testa col sasso, mi dicevano. E l'ho fatto. Brom. Sei vivo. Sia benedetta la madre. Scusa se ti ho seguito, ma dovevo assicurarmi che stesse bene. Oh no. No, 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 no! Io ti prego, sorella, non posso proteggerti! Non mi serve protezione da te, Brom. Teme che gli spiriti che sente lo metteranno contro di te. A meno che la tua voce non lo calmi. Sì, proprio come un tempo. Ha fatto del male una sola volta e perché provocato? Io non voglio farti male. Ma i dimenticati, i loro sussurri, mi riempiono la testa di urla. Brom non è pronto per tornare da Inora, ma non credo che ti farà del male. C'è un posto dove posso restare, una caverna nella montagna della madre. Potrei venirmi a trovare là, finché sarò forte. Lo sarai, Brom. Ti aiuterò io. Grazie, Aloy. Penserò io a Brom. Spero che vivrai nella memoria eterna della madre e che i dimenticati ti lascino stare.